Oggi compisci 5 anni, voglio dirti la verità su di te. Tu non sei mio figlio e non ti ho trovato nel mare. Tutte bugie che ti ho raccontato. Tu non sei bugiardo, eh? Ma io sì. Mi diverto a raccontare bugie. Ti dispiace sapere che non sei mio figlio? Che non sono né tuo padre né tua madre? Tutto è cominciato per una pelle di caprone. Sì, c'era un caprone che parlava, era divino. Questo caprone il dio Ermete l'aveva regalato a Nefele, quella che regna sulle nubi, perché Nefele doveva mettere in salvo i figli. Doveva metterli in salvo perché Ino voleva ammazzarli. Ino era moglie di Cadmo e seconda moglie del re di Orcomeno, che si chiamava Atamante. Atamante era figliolo di Eolo, quello che regna sui venti, di cui prima Ino era stata moglie. Oh, ma insomma, una questione di gelosia. Il caprone di cui ti ho parlato, che aveva la pelle d'oro, è riuscito a portare al di là del mare uno dei due figli di Nefele, che si chiamava Frisso. È arrivato nella città di Ea, dal re Eta, che era figlio del sole. Questo re ha accolto Frisso ed ha sacrificato al dio Zeus il caprone dalla pelle d'oro, per ringraziarlo. I discendenti di Eolo hanno fatto di tutto per riconquistare quel vello, perché portava fortuna ai re. Garantiva che il loro regno non sarebbe finito mai e tutto sarebbe restato com'era. Ma sì, hanno fatto di tutto, ma non ci sono riusciti. Non ci sono riusciti. Beh, tu, Marmocchio, sei un discendente di Eolo, perché sei figlio di un figlio di quella Tamanta là di cui ti ho parlato, sai? E che era il re di Olco, una città qui vicino, molto, molto ricca di pecore e di grano, che poi è tutta proprietà del re. Tuo zio Peli ha messo in prigione tuo padre e sei impadronito del regno, che ti spetta. Ed io ti ho tenuto qui, al sicuro. Hai capito? Ah, beh, sì, è una storia un po' complicata, perché è fatta di cose e non di pensieri. Giustizia, cara Dio, o luce del sole, la vittoria che intravedo sopra i miei nemici sarà splendida. Ormai vado diritta al segno e infine mi vendicherò come devo. Oddio, o giustizia, cara Dio, o luce del sole, ascoltate dunque i miei piani. Manderò una delle mie donne a pregar Giasone di venire da me. Sarò con lui molto dolce e gli dirò: è giusto che tu sposi la figlia del re. Gli dirò: questo matrimonio sarà molto utile ai nostri figli. Oddio, o giustizia, cara Dio, o luce del sole. Poiché ci hai rivelato le tue intenzioni, noi vorremmo esserti utili, consigliandoti di ricordare le più sante leggi umane. Oddio. Ormai mi è impossibile agire diversamente. Voi non potete approvarmi solamente perché non avete sofferto tutti i mali che ho sofferto io. Ma chi ti darà il coraggio di fare ciò che hai in mente? Chi ti darà questo coraggio? Troverò questo coraggio pensando che egli ne sarà straziato. Ma tu non lo sarai di meglio, povera donna disperata. Cara Dio. Basta, nutrice, basta! È tempo di agire, queste chiacchiere sono del tutto inutili. Tu, nutrice, vada a Giasone e conducimelo qui. Però ti prego, non dirgli nulla dei nostri piani.
Cerchi di passare attraverso il fuoco! Non potrei farlo! È inutile tentare! Se vuoi parlarmi puoi farlo, ma senza avermi vicino né toccarmi! Che cosa hai fatto? Che cosa hai fatto? Non soffri anche tu come me ora! Purché tu non arriva, io voglio soffrire! Ma quel tuo stesso Dio ti condannerà, basta! Sì, basta, e che cosa vuoi da me? Lasciami seppellire i figli e piangerli! Torna piuttosto a seppellire la tua sposa! Sì, ci andrò, ma senza i miei due bambini! Ora il tuo pianto non è niente! Te ne accorgerai nella tua vecchiaia! Per il tuo caro Dio ti scongiuro! Lasciami accarezzare ancora una volta quei poveri corpi innocenti! No! Non insistere ancora! È inutile! Niente è più possibile ormai! Από την καρδιά σου. Όχι, όχι, μη με παρατάς. Όχι, όχι, κι ας μη μ' αγαπάς. Μείνε μαζί μου και μη μ' αγαπήσεις. Μόνο τα χάδια σου να μου χαρίσεις. Και λίγο, λίγο θα με συνηθίσεις. Όχι, όχι, μη με παρατάς. Όχι, όχι, κι ας μη μ' αγαπάς. Τι θα γίνω με στη ζωή αν ξυπνήσω ένα πρωί και κοιτάξω την αγκαλιά μου από μέσα να λείπεις εσύ. Μείνε μαζί μου και μη μ' αγαπήσεις, μόνο τα χάδια σου να μου χαρίσεις και λίγο λίγο θα με συνηθίσεις. Όχι, όχι, μην με παρακάς. Όχι, όχι, κι ας μη μ' αγαπάς. Και κοίταξω την αγκαλιά μου από μέσα να λείπεις εσύ. Μείνε μαζί μου και μη μ' αγαπήσεις, μόνο τα χάδια σου να μου χαρίσεις και λίγο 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 θα με συνηθίσεις. Όχι, όχι, μη με παρατάς.